In your eyes, I can see the beauty of your true love In my mind, there's no reason to be a part of your face In your eyes, I can see you È una rivalità difficile da spiegare a parole quella tra il Real e il Barcellona, un po' come nei nostri derby, quelli in Italia Questo però è il classico, sono i quarti di finale d'andata della Coppa del Rey Real Madrid contro Barcellona al Bernabeu Siamo alla fine del primo tempo Adesso andiamo a rivedere ovviamente tutto quello che è successo con Riccardo Trevisani e poi torniamo in studio con Cristian Palucci e Francesco Coco per tutti i commenti Vediamo allora